nostalgia e di amore, è un toccante tributo alla nonna. Il Falari diventa un potente simbolo del legame indissolubile tra i due, un oggetto intriso di affetto che ricorda fatti della vita quotidiana trascorsa insieme. Le immagini evocate, dalla cazuzza all'odore della farina, della risata, ai consigli, dipingono un ritratto commovente della figura della nonna, custode di amore e saggezza. Il dolore per la sua assenza è palpabile, ma la forza dell'amore sopravvive alla morte. Un testo intenso e profondamente umano. Da sta casuzza chiusa come una boatta di sante salate e ci trasferiva come nanno dall'estate. Este giorno un campino a chiave e dopo tanto tempo ci traso mi sento sciantuliare la pelle e mi manca bruciato. Già frulazzo e puzza del rinchiuso e un fulare, fuliato. Solo su libro un ton piove, o maiere è sempre attezzato. Lo rivio un gordo a menanna mentre voce la canta. Poi ci sto, allo solure a menanno al ritorno da campagna. Lo rivio assoppato di farina, pastata con le somane, per cambiare il forno e infurnare scacciate pizza e pane. O mentre imbresciata si studia la fatica fino a tarda sera e si addormisce a seggia perché susuta di prima mattina. Da stufalare ci sono le lacrime che menanno di menanna, a saggezza, le carezze e le consigli sciapureate della panna, la risata quando mi faceva coraggio a chiedere sempre avanti, lo sanno delle mie rinocchia che mi disinfettava con le guante. Sento una caloria dentro il cuore, la madduma e spampa, quando penso alla sua partenza e quanto mi manca, la nostalgia di abbracciarla mentre è triste e allontanato, mentre continuo a guardare sto Falare mezzo sfaldato, ma vicino ci passo dire e poi lo scippo dallo chiovo, mi chiudo gli occhi e la memoria che chiarrà il volo. La mia anima chianciuria e vacante d'amore e del resetto, mi scende una lacrima e stringe sto Falare al mio petto. Cerco un orto a Gesù e la Vergine Santissima Maria e pregare sto dolore lassato di sta grande nonna mia. E prego a ella di dichiarare un mio cammino con Maria mentre alliscio su Falare di vita. E ci vede questa poesia.